Prima vittoria di stagione del Nuova Fete che sul campo del Colonnella fa esordire in maglia numero 7 l'esperto Farabegoli, mentre in fase offensiva spazia il classe 2002 Thomas Radici. Sono tante le novità e informazioni per quanto riguarda il posizionamento dei giocatori in forza nella scorsa stagione al club gialloblu, ma la mission, quella del neo allenatore Achille Fabbri, si chiama vittoria. L'inizio è positivo con il tiro di Stefanelli bloccato da Barone. Da una rimessa laterale lo stesso Stefanelli fornisce la palla di benvenuto a Farabegoli che scarica però alto. Su capovolgimento di fronte, errore in fase di impostazione di Rinaldi. Antonioli tenta lo scavetto, ma senza trovare fortuna. La partita si sblocca, dall'angolo Fraboni pennella per Fattori, colpo di testa ribattuto, sfera nei piedi Stefanelli, batte e ribatti, ed ecco che la prima pelle di stagione è confezionata. Per il nazionale sammarinese si tratta del 17° centro ufficiale da quando indossa questa casacca. Il replay a cura di Eugenio Angeli ci mostra la confusione in area del Colonnella, sfruttata dall'ariete gialloblu. La partita stranamente si innervosisce, da un'entrata di Rinaldi si scaldano gli animi con il capitano Vitali che ha prima qualcosa da ridire al capitano dei Nuova Fete, poi batte in becca con Baldinini ed infine infila una testata a Stefanelli, rimasto a terra. Espulsione diretta a questo punto. Si torna a giocare e Radici, attaccato, non riesce a concludere come vorrebbe. Nella ripresa, curata dal nostro Eugenio Angeli, dall'angolo di Lorenzo Fraboni, Stefanelli anticipa il proprio marcatore, ma deposita sul fondo. È il preludio al gol. Fraboni inventa l'ennesimo assist del match, punizione deliziosa, ma altrettanto bello è il tacco al volo di Francesco Baldinini, non nuovo a questi gol. Ricordate? Il replay ci mostra la deliziosa caramella che Fraboni offre a Baldinini, con quest'ultimo che la fa assaporare al proprio pubblico. Orgoglio del Colonnella, Zaghini non ci sta, ma Semprini c'è. Dall'angolo Farabegoli stende proprio Zaghini, dal dischetto si presenta a Fal, ma Semprini è super, neutralizzando e deviando sopra la traversa la conclusione dell'avversario. Nel frattempo scatta il secondo cartellino rosso per il Colonnella, viene allontanato questa volta Sapucci, tra l'altro ne ho entrato. Dalla punizione di Ricci, Pezzi trova la deviazione vincente, ma Semprini si mostra vera saracinesca. Non c'è trippa per Gatti, neppure quando Zaghini qui strattona Poggioli, ma trova sulla propria strada l'onnipresente Semprini. Termina qui una sfida che per certi aspetti ha ricordato quella dello scorso anno, quando al Comunale di Nuova Fetea ci furono ben 3 espulsioni per il Colonnella. Ma quel che importa è che la band di Fabbri inizia nel migliore dei modi il proprio cammino, raccogliendo il primo frutto di stagione chiamato vittoria.